È chiaro che dobbiamo agire come cittadini e spontaneamente, utilizzando le nostre risorse, senza riconoscere quello che è il danno, che può essere la moneta, può essere il sistema, comunque questo Stato parassita e criminale. Noi siamo qua oggi per ripetere ma senza commettere gli errori della volta scorsa, perché avevamo vinto, era chiaro questo, il popolo è sceso nelle strade, è stato chiaro a tutti il fatto che ci fosse una volontà ben precisa. È chiaro che ogni persona poi abbia delle preferenze, delle ideologie politiche, ma in quell'occasione si è visto veramente il popolo della penisola italica che si è messo da parte tutto, con la volontà di scendere e vincere. Il problema è che il popolo italiano non è abituato ad essere cattivo, non è abituato ad essere prevenuto, o almeno non lo era nei confronti di questa classe politica illegittima e golpista, perché non è stata eletta da nessuno. La nostra Corte Costituzionale ci dice per l'ennesima volta di agire, la nostra Corte Costituzionale ci dice che questo governo è illegittimo, quindi per l'ennesima volta ci chiede, come ce lo chiedono tutti, come lo chiediamo noi stessi a noi stessi, come lo chiedono i nostri genitori, come lo chiedono le nostre istituzioni e come lo chiede tutto il popolo. È chiaro però che nel fare questo, l'ultima volta è mancata una cosa molto importante. Adesso io faccio un piccolo esempio, è una critica costruttiva, è documentare la realtà. Io sono stato in seguito uno dei capi presidi di Padova zona industriale, ho girato nei presidi e giravo per il fatto che, caspita, si voleva sapere che cosa fare, perché l'impulso è stato chiaro per tutti, siamo scesi e volevamo